Bella ragazzi, benvenuti su Fortnite per questo nuovo video Siamo oggi qui di nuovo in Risa Squadra e partiamo subito Perché con sto caldo non riesco a registrare più di tanto Sinceramente, e quindi mi stanno a cavallon di video che devo fare Ad esempio questo video lo sto registrando molto tardi Per voi ieri, sarebbe ieri sera, ecco Lo sto registrando di sera di ieri Per quando vedete questo video, per quando esce questo video Clash giovedì, lo sto registrando mercoledì sera molto tardi Ci sono 32 gradi in casa, veramente insopportabile Con tutte le finestre aperte, veramente orribile Ma devo registrare questi video perché mi stanno a cavallon Ad esempio Fortnite era martedì, lo sto pubblicando giovedì Democracy era mercoledì, lo sto pubblicando giovedì E adesso c'è giovedì, pure il nostro carissimo Minecraft Mods E lo sto pubblicando, scusate, Jurassic World Evolution 2 C'è giovedì E invece Minecraft Mods è tornato il venerdì Che una volta era il sabato, mi ricordo, giusto? Sì Per quel periodo in cui abbiamo fatto Per il sabato quello e per Domenica c'era la top dei film Torneranno a top dei film, ve lo dico già Ve lo dico già Torneranno a delle grandi top dei film Anzi, farò dei film Farò la lista dei film con maggiori incassi Di sempre, ma nel tempo Per vedere nei vari anni quali film si sono succeduti Quali sono stati al primo posto per tanto tempo Dal 1975 più o meno Fino ad oggi posso farlo Quindi mi ci metterò giù e farò questa bella top molto grande Così vedremo quali sono i film che nel corso degli anni si sono succeduti Al primo posto Chiaramente prima di Avatar Prima di Anche prima del 97 Quando è uscito Dictanic Ce n'erano altri Di film al primo posto Ovviamente E quindi Andremo a vedere insieme Quali sono Speriamo che parta La partita Scusate il gioco di parole Speriamo che la partita parta Benissimo Voilà Perché ora sto dicendo Fortnite Poi devo registrare Democracy Poi devo registrare Prima Registro subito tutti quelli della Play Quindi Fortnite e Jurassic World of Motion 2 Dopo Vado a registrare Democracy E anche Poi mi cercherò Minecraft Cioè Tutto adesso Devo registrarmi Praticamente Devo cercare di farlo Dentro due ore tutto Perché Se non muoio Non sarà facile Perché Voi questi video che vedete Giovedì I tre video che vedete giovedì Poi io giovedì sono occupato Forse un po' di tempo alla mattina Ma se ho del tempo alla mattina Gradirei fare Proprio altro una live Magari Fall out Magari Non so Red Dead me lo terrei Più per Per poi venerdì sera Di sera ho tempo libero E lì Facciamo un'altra live Di Red Dead Se domani mattina Quando Mi sveglio Ho del tempo Perché Non so se ho di impegno Anche al mattino presto Oppure No Per le undici e mezza Comunque non sono più disponibile Quindi Eventualmente Prima di quell'ora Devo Fare una live Magari anche di una semplice ora Di fall out Non sarebbe male Questo fucile Mi piace molto Cioè no Scherzavo In realtà mi fa cagare Pensavo fosse un altro Ho visto dopo Quale fosse in realtà Va bene Andiamo a cercare Andiamo a cercare Qua sotto Un altro Fantastico Forziere Bene Gioco che lagga Mi piace Adoro i giochi che laggano Porca puttana Benissimo Allora Vai Porco Oh ma che cazzo fa Non potremmo trovare Armi più schifose Di queste Sinceramente Poi mi sto anche Inceppando Tutto coi comandi Sto cambiando Proprio la cazza Di cane Oh ti muovi La cazza cosa Che magari mi trovo Oh il cecchino C'è che piglia Ok Ok Preso giusto un attimo Prima di morire Anche nonostante il lag Questa rissa squadra La vedo brutta Per colpa del caldo Non credo che sarò Molto bravo Poi ormai È la fine stagione Quindi Quindi Voilà Oramai È fine stagione Ok Qua sotto c'è il pompa Che piace a me No Magari Però è una cassa Ovviamente No E di qua Non ci sarà Un'altra cassa Ovviamente No Però lì c'è un amico Che voleva essere Accarezzato Ho visto Ecco Questo già mi piace No scherzavo Continuo a confondere Ma vaffanculo Aia Ue ue Piglia prima questo Poi muori pure Ma piglia mi questo Merda Ma cosa Mi sono spostato E va a fare un bagno Amicone Può capitare Può capitare Via questo Via questo Qua Dove vai con questo Bike Questo Non mi dispiace Va Piglia un bel Pick up Aspetta A parte Spegni la radio Poi qui c'è una cassa Quindi vanno Prima a prendere la cassa Niente Non ce la fa Non ce la fa proprio A darmi il fucile Che vorrei io Vabbè Almeno prendiamo Questo che è blu Mi fa ugualmente schifo Però almeno è blu Dove andiamo In realtà La Safe sarebbe C'è la safe Sì La safe sarebbe Di qua Stanno cercando Di sparare Spero Per loro No No Allora Andiamo un po' Di qua Vai Piglia la lampa Che cagata Giusto per prendere Un po' di tempo Vai Andiamo nella mischia E' un cazzo Porca madonna Che lag Cazzo spari Che è il mio Van Idiota Cazzo spari Che è il mio Porca puttana Sei proprio Un figlio Di puttana Guarda La madre Di quello lì E' proprio Uno stronzo Per me Vaffanculo Però Vai con questo Ok Ok Allora Allora Spero di non essere Mutato Perché se faccio Il video mutato Piango Cioè dai Sarebbe veramente Una vergogna No Potresti Gentilmente Dare L'arma Che desidero No Non può Ma vai Si lagga Tutto Tanto Che ci fredano Se non ha senso So che sta succedendo Vai Vai Continua così Che vai bene Eh Nella Non apre neanche Quello Oh Niente Pompadecenti E qua Non si riescono Proprio a trovare Amici miei Vai con questo Non è testando Non è testando Amico Aspetta che vengo Un po' da te Amico Dove sei finito Guarda che qualcuno Mi cerca di cecchinare Ho fatto una sola kill E non so neanche Come ho fatto Sinceramente Non mi ricordo Proprio di averla fatta Buono così Uh Vai una bella cassa Ehm Anche te potrò fare La migliore Era tipo Un bel pompa Tanto pare No Aiuto Ce l'hanno con noi Grazie al lag Gli ho fatto il culo Infatti sono un botto di armi E però non costruisce Eh ma porca miseria E niente E niente l'alga Poi col sudore Tutto addosso Da veramente fastidio Porca madonna Confito nel fatto che tu mi darei il pompa Continua a darmi il pompa Di merda Sto giochetto del caso Poi laga tutto Sì Mennomai che quando ho fatto Dove fa mi dava Un numero assurdo Di megabyte Di download Di upload Mennomai che ti dia per il culo Guarda Questo video Sarà mai visto Tanto lag Parte 2 Porca puttana Ti vuoi muovere Con sto merda Di moto Di caldo Guarda che non gira Minchia Porca madonna Ma sì Vai dritto E basta Non curvare Tanto che cazzo Se ne frega Ma vai Affanculo Va Non posso dire Che è partita di merda Porca madonna Bene ragazzi Grazie per la visione Ciao a tutti